Ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi sono con Filippo, come vedete, secondo proprietario del canale. Oggi facciamo una unboxing dei Angel e la Bubu. Aspetta, ti devo passare questo, però non lo devono vedere. Allora, questo troppo figo è il Labubu, che praticamente è un gioco che fai così. Fai i centri e Devi dentro fare c'è il l'acqua, centro con l'acqua. Ok, poi abbiamo che è piuttosto difficile. un Sony Angel troppo piccolo. Io vorrei questo, il coniglietto, Ma tu hai quello che ha le corna. questo. Vabbè, io quelli che volevo. Però oggi facciamo un unboxing con loro. E a me mi è uscito quello con le corna. Avrà tradito qualcuno. Però è molto bello. Che io c'ho pure la ragazza. Ma non. Ho pure la ragaziana. Troppo Poi- cute. Ed abbiamo questo Sony Angel, bellissimo. Sony Angel, vabbè. La Bubu. Allora, vorrei questo, ma non c'è È per secret. peccato. Quelli rosa o questi, a me mi è uscito uno rosa. Chiaro, mi pare, no? Chiaro. Forse. Voilà. Guardate, è molto bello. Ed è questo qua. Vedete? Ok. Ora c'è quello Grande. speciale, Sì. Sì, però non ma che non è di tutti. Non è tipo di questi. però- È quello Aspetta. secret. non lo dovevi dire. E fa niente. Vabbè, raga, sono l'unica al mondo Ad avere, secret. Allora, io volevo che si secret, trova qua in Sicilia a Libera. questo secret, questo e questo. Tranne questo perché fa schifo. Lei ha quello secret. Però non vi posso dire il colore. Vi posso dire solo che è secret. Oh, Guardate, è bello grande. 3, 2, 1. Ed ecco quello secret. troppo figo, E non fa, cioè, gira pure la testina. Però questo non è quello originale. Però è come No, quello vabbè. originale. Questa la ok, raga, poi girava pure qua. Possiamo dire che è finito il video. Vi saluta la Bubu, ciao. Ciao a tutti.